Siamo nelle campagne Umbre, è settembre e un proverbio suona, settembre l'uva è fatta, il figo pende. Un altro proverbio Umbro dice, figo di Amelia, persico ovvero pesco di papigno, sellero ovvero sedano di trevi e cicomero, cocomero di foligno. Alle mie spalle c'è in un caso un albero di figo e ancora dietro c'è la stalla del maiale. Come mai c'è questo figo e dietro ancora la stalla del maiale? C'è perché c'è la parola fegato che deriva dall'attributo latino ficatum, dolcificato con i fichi, che è alla base del rapporto che può esistere, stranissimo ma reale, tra l'albero del figo e lo stalletto del maiale. Andiamo a vedere perché e per come questo attributo ficatum indica il nostro fegato. La ragione di ciò è tra questo albero di figo e lo stalletto del maiale che nelle campagne Umbre ancora connota l'ubicazione complessiva dell'uno e dell'altro. La parola italiana fegato deriva da quella latina ficatum che è un attributo, dolcificato coi fichi, riferito allo iecur. Iecur è la parola con cui i latini chiamavano il fegato. Ma lo iecur ficatum è appunto il fegato dolcificato dai fichi del maiale. Ecco perché lo stalletto del maiale è ombreggiato dall'albero dei fichi. Perché purificato lo iecur del maiale attraverso i fichi era poi pronto all'ingrasso di ghiandai che sarebbe venuto il mese successivo in ottobre e novembre. Per cui la parola fegato deriva da quest'atto, dall'atto di dare i fichi in passo al maiale. La verifica è questa. Qui c'è l'albero del figo, qui c'è il maiale. Proviamo a vedere se il lino, come qui viene chiamato in Umbria il maiale, ama o no il frutto del lino del figo. Grazie a tutti.